Carina la Titan! Che pelina! Ho anche cambiato tutti gli schermi come quello. Nice! Gli han tolti perché non funzionavano mai, ci hanno messo delle robe che non possono che domande poi c'è li facciamo entrambi se hai ancora un po' Vodan in mente sì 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 ti resti malissimo sì ce l'ho in mente Vodan so not a thrill-seeking day un po' Vodan un po' Vodan si veste l'ho in mente la votazione es iso che ci sono no Grazie a tutti. Non stapled, strano. Questa roba dei bagagli, cioè, veramente dovrebbero mettersi un po' tutti da porto, voglio dire, il mio computer si è fatto due giri su Space Mountain. Sì, me lo ricordo, a me stava per cadere, però su Rock'n'Roller Coaster, sul 2C Server. And the most problematic GCI in Europe, over here. Mmm, the smell. Era il drago, bellino. Non c'era lì l'anno scorso il drago. C'era, però c'era molto. Boh, io non me lo ricordo. There we gooo. The awkward turnaround. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh. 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 We're gonna win. We're gonna win. Oh my gosh. We're gonna win. We're gonna win. It's us who we're winning because we're making weight. It's new, we know something. No, it's not. You've never seen. Great. We've seen. No, but I hate the slappers that come down. I'm stable, look at me now. Thank you. No, no. It's good, but Wodan is on another planet. I'm sorry. No, no. And you even notice it. It runs like all the other tracks I'm on. I mean, the far turnaround over the lake is super rough. I mean, it's shaky. It's shaky. It's jackhammer's look like side to side. I didn't notice. But, I mean, it looks good at least. It's not so noticeable, so. Titan track on your is approved. The front half. Let's play. It's the first track of the swimmer. Stai su, maledetta. Eh sì, guarda come siamo più avanti noi. Noi siamo un po' più avanti. Noi siamo più avanti. Siamo definitivamente noi che lo facciamo pesare di più. Sì.